Oggi la macchina, lì dite vai, c'è lì, c'è lì, lì lì, c'è lì, c'è lì, c'è lì... Aia, lì lì, c'è lì... Il nostroismo è alto! Ah, il Nagao sta qui, questo goio. Caralho, ma guna è zoata, eh? Uh, che linda, cara. Ma è buona vingi alla di cima, che era bonita, eh? Ah, è qui, va a tre che molare meno, se stia, eh? C'è un'ore nai di che nai, eh? Porra, velho! Ah, qui va a tre che molare, eh? Oh, oh, oh! Uh! Oh, oh, oh! Oh, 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 oh! No, ho io ci tiro, faccio del. No, ho io. Uh! un'altra qui e qui un'altra un'altra qui